La dispersione nell'atmosfera di metalli elettroconduttivi ed igroscopici, soprattutto il bario, si lega ad un sistema integrato che implica l'uso di aerei AWACS, satelliti in orbita geostazionaria e radar VLF ed LF a terra. For most of the pilots, Red Flag is their first taste of an air battle on a massive scale. Gli AWACS sono dotati dal 2003, grazie ad un contratto con la società Mitre, di sofisticate apparecchiature elettroniche che consentono di riprodurre il territorio in modalità tridimensionale. Talk to me about the strike package here. What are you showing? We've got the Viper Flight of 2 established in the north. Right. Eagle Flight established in the south. Green guys right there, are those the Canadians? Ci riferiamo al progetto RFMP, un programma appunto basato sulla connessione tra diffusione di sali di bario e specifiche esigenze legate alle comunicazioni radar e satellitari di ultima generazione, atte alla scansione e mappatura elettronica di intere regioni a fini strategici. Both sides begin firing heat-seeking missiles. Sniper flight. Deploy the tactical formation. Let's give them all they can handle. Il progetto della Marina Militare statunitense RFMP, ovvero pianificatore delle frequenze radio di missione, è il nome di sistema dato ad un gruppo di programmi informatici. Uno dei sottoprogrammi nell'ambito di tale sistema è il VRTPE, che consente di osservare su un monitor il campo di battaglia in una configurazione tridimensionale. Il sistema RFMP dipende dai satelliti per ricavare e caricare le immagini del terreno di combattimento per poi combinarle con le immagini riprese a terra, riproducendo così rappresentazioni tridimensionali. Il sistema RFMP funziona adeguatamente solo sull'acqua e lungo le linee di costa, ma non sulle masse terrestri, perché il radar, per operare al meglio, ha bisogno di condizioni atmosferiche particolari. I militari hanno risolto questo problema impiegando squadriglie di aerei che rilasciano nell'atmosfera una miscela di sali di bario, così da creare un canale per le frequenze radio. Ciò produce un ambiente adatto alla trasmissione di onde radio per il sistema RFMP VRTPE.